Guerra. Sempre, ogni giorno, una guerra. Non quella che sventra i cieli e le case, stermina popoli in fuga, ragione e speranza. Questa che cede a una stolta salute, che in petto aggomitola l'ansia e, insidiando e sperando, in ogni istante germina l'altra e la muove e la pronta. Sempre, ogni giorno, dovunque una guerra, neanche in sogno entriamo disarmati. Pure ciascuno porta nella mente un segno, un punto, una stanza segreta. E là cercarsi, di là ripartire.